Partiti! All'esterno San Blas, con all'esterno Kabul, seguono Common Black, Sharp Soleil, Il Pipita e Reflection D. E' in vantaggio lungo la corda Sharp Soleil, davanti a Il Pipita, San Blas, Kabul, Common Black e Reflection D. Conduce Sharp Soleil, davanti a Kabul, Common Black, San Blas e Il Pipita. E' sempre in vantaggio Sharp Soleil, davanti a Kabul, San Blas, conduce Sharp Soleil, davanti a Kabul e San Blas. Grazie. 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 Grazie a tutti